Ciao a tutti e benvenuti. Prima di cominciare, se vi va, iscrivetevi e condividete questo video. La famiglia di Turkey News Magazine continua a crescere grazie a voi. Oggi, il dietro le quinte del mondo dello spettacolo torna a ribollire, e ancora una volta i riflettori si concentrano su Can Yaman e Demet Özdemir, una coppia attorno alla quale, ormai da tempo, si rincorrono voci di rottura. Secondo nuovi sussurri provenienti da persone molto vicine alla coppia, Can, durante una chiacchierata privata, avrebbe confidato una frase che sta facendo discutere: questa storia non si chiude senza che lo decida io. L'ultima parola spetta a me. Chi è vicino a loro mormora che alcuni recenti comportamenti di Demet potrebbero aver innescato una reazione così decisa. La loro relazione ha conosciuto montagne russe emozionali. Si è parlato di fasi di distanza, di riavvicinamenti, di scelte di carriera che li avrebbero messi a dura prova e, in certi momenti, persino del bisbiglio di un fidanzamento segreto. Ma questo nuovo dettaglio ha reso tutto ancora più nebuloso. Can non ha mai nascosto quanto sia coinvolto, eppure si dice che divergenze degli ultimi giorni abbiano tracciato una distanza sottile ma avvertibile. A quanto pare, con gli amici più stretti avrebbe usato parole molto chiare: stiamo insieme da anni. Se arriva una decisione, la prendiamo insieme. Ma questa storia finisce solo quando mi tiro indietro io. Nel frattempo, Demet ha scelto il silenzio. Nessuna dichiarazione, nessun post emozionale, nessuna frase a effetto. Chi la conosce bene racconta che pretende più privacy, che preferisce concentrarsi sui progetti che le stanno esplodendo tra le mani. Il suo atteggiamento, calmo e riservato, sta spaccando in due il pubblico. C'è chi teme, allora è davvero finita, e chi invece la sostiene. Non deve sentirsi forzata in nulla, è giusto che scelga i suoi tempi. I social, come è prevedibile, hanno preso posizione. Da un lato ci sono i romantici che vedono in Can e Demet il tandem perfetto, fatto di chimica, ironia e sguardi complici. Dall'altro, coloro che difendono l'indipendenza di Demet, sottolineando come nessuna relazione debba diventare una gabbia, soprattutto quando la carriera chiama con insistenza. In mezzo, un mare di domande a cui nessuno, per ora, ha voglia di rispondere apertamente. Secondo nuove indiscrezioni, però, proprio Can avrebbe preso una decisione drastica: mettere un punto. Per lui, Demet è stata per anni una promessa di felicità, una compagna con cui condividere sogni, lavoro, chilometri, scelte difficili. Chi gli vuole bene interpreta questo scatto come il segno di una tempesta emotiva che da tempo ribolle sotto la superficie. L'uomo forte, globetrotter, instancabile sul set, che improvvisamente si scontra con il bisogno di proteggere un sentimento messo ai margini dal ritmo impietoso della fama. Demet, dal canto suo, sta vivendo una fase delicata. I nuovi progetti bussano con insistenza, le proposte crescono di giorno in giorno, l'agenda è un mosaico di riunioni e set. Gli amici raccontano di confessioni sussurrate tra un caffè e l'altro: ho bisogno di rallentare. Non devo decidere tutto subito. Si dice che uno dei terreni di scontro più frequenti sia stato, proprio, il domani: figli, famiglia, trasferimenti, set all'estero, firme internazionali. Can, più orientato alla relazione, avrebbe spinto per stabilità ed equilibrio condiviso. Demet, invece, difenderebbe la sua autonomia, la libertà di scegliere quando e come fermarsi. A rendere il quadro ancora più pesante, il fatto che i reporter non li abbiano intercettati assieme da parecchio. Niente cene immortali sui social, nessuna mano nella mano al rientro in aeroporto, nessun sorriso rubato. Eppure, qua e là, Can avrebbe rassicurato: non ci arrendiamo. Parole che, per tanti fan, suonano come una corda a cui aggrapparsi. Amici comuni, inoltre, sono convinti che tra loro esista un legame più profondo di quanto appaia. Tutte le volte che riescono a sedersi uno di fronte all'altra, si sciolgono, spengono il rumore del mondo e tornano a essere rifugio. Intanto, un'altra voce circola sotto traccia: la possibilità di una dichiarazione pubblica imminente. Un comunicato, una comparsa condivisa, qualcosa che possa chiudere il rubinetto delle ipotesi. Riappacificazione o addio definitivo? È la domanda sospesa nell'aria.
Chi conosce Khan assicura che lui vede in Dimet una svolta della sua vita, qualcuno per cui mettere in pausa anche un progetto importante, pur di non perderla. Per questo, le dicerie di rottura lo colpirebbero così a fondo. Non è soltanto la ferita dell'orgoglio, ma il timore reale di lasciare scivolare via ciò che ha costruito mattone dopo mattone. Dimet, però, combatte con un conflitto intimo: amare senza rinunciare a se stessa, amare senza smettere di crescere. A volte, confida, la corazza che tutti vedono è più fragile di quanto si creda, sembro forte, ma certi giorni vorrei chiudermi in casa e spegnere il mondo. In quegli attimi, i ricordi lavorano come una bussola. Viaggi insieme che diventano fotografia mentale, scatti spontanei che restano in una cartella segreta sul telefono di Khan. Si mormora che, la sera, Dimet riascolti vecchi vocali, come se quelle voci fossero un ponte per tornare a casa quando la mente corre troppo. Eppure, dietro ogni emozione resta un bivio. O usciranno da questa prova più solidi che mai, oppure si saluteranno nel momento più brillante delle loro carriere. La frase di Khan. Quell'idea che la relazione non finisca se non lo decide lui, divide. C'è chi la definisce un gesto di dedizione totale, un giuramento d'amore, altri la leggono come un modo di alzare barriere, di tenere il volante anche quando sarebbe necessario condividerlo. Una cosa, però, è evidente: lui non vuole perderla. E anche lei sa quanto abbiano faticato per arrivare sin qui. Un amore del genere non nasce in un giorno, non si spezza in una settimana. Ma la pressione della fama trasforma ogni piccolezza in un caso, ogni incomprensione in una crepa, e le crepe, se ignorate, diventano muri. C'è poi l'eco costante del pubblico. I fan che si scrivono di notte, che montano video, che cercano lo stesso bracciale o la stessa giacca per sentirsi parte della storia. Un affetto gigantesco, trascinante, che però a volte pesa come un macigno. Non è semplice imparare a distinguere la vita di due persone dalla leggenda che il pubblico costruisce su di loro. Khan e Dimet lo sanno bene. Hanno provato a proteggere i loro spazi, a creare un perimetro sicuro. Quando ci riescono, è come se il mondo rallentasse: una cucina che profuma di caffè, una serie guardata senza interruzioni, una passeggiata dove nessuno li riconosce. Attimi piccoli, che però sanno di verità. Alcuni, vicinissimi a Khan, giurano che lui avrebbe cancellato impegni pur di restare qualche giorno in più con Dimet, sacrificando perfino possibilità ghiotte. Eppure, a volte, l'amore e la carriera ballano due danze diverse e la musica non si sincronizza. Dimet avrebbe chiesto respiro, un tempo tutto per lei, senza countdown, senza scadenze. Non perché ami meno, ma perché ama meglio quando può farlo alle sue condizioni. È una linea sottile, quella tra il desiderio di costruire e il bisogno di restare se stessi, e non tutti hanno lo stesso passo quando la attraversano. C'è chi dice che i loro ricordi siano diventati un linguaggio. Hanno i luoghi, un ristorante in cui tornare senza prenotare, una città che li ha visti nascere come coppia, un balcone dove hanno imparato a dirsi la verità. Hanno gli oggetti. Una felpa che finisce sempre sulla stessa sedia, un libro con sottolineature doppie, una fotografia sfocata che, incomprensibilmente, è la più preziosa. E poi ci sono le promesse di una volta, non scritte, solo dette a bassa voce. È questo intreccio di gesti, suoni e immagini che oggi trattiene e fa male, che conforta e confonde. I rumor su una dichiarazione congiunta si fanno più forti ogni ora che passa. Qualcuno scommette su un messaggio equilibrato, rispettoso, che lasci aperta la porta al futuro, qualunque esso sia. Altri prevedono un saluto gentile e definitivo. Nel frattempo, il pubblico ripercorre ogni segnale, ogni look, ogni post riletto con occhi nuovi, come se tra le righe si nascondesse il verdetto. La verità, però, resta in quelle conversazioni che nessuno sente, in quelle stanze dove la fama non entra, in quelle pause in cui due persone decidono chi sono e cosa desiderano davvero. Qualunque sia la direzione, una certezza c'è: la loro storia non è mai stata leggera. Ha avuto lo splendore dei riflettori e il peso delle scelte grandi. È una relazione che ha insegnato e preteso, che ha mostrato al pubblico i sorrisi e tenuto per sé le lacrime.
Forse è proprio per questo che in tanti sperano. Si spera sempre che chi ha fatto sognare possa trovare il punto d'incontro, il compromesso che non toglie, ma aggiunge. Si spera che la maturità, quella che arriva dopo gli slanci impetuosi, sappia dettare un ritmo più umano. Eppure, se dovesse arrivare un addio, non sarebbe per mancanza di amore. Sarebbe il gesto di due persone che hanno provato, che si sono scelte e rimesse in discussione, che hanno capito come a volte rispettarsi significa anche lasciarsi andare. Nessun verdetto definitivo, nessuna morale. Solo vite che continuano, con gratitudine per ciò che è stato e attenzione per ciò che sarà. Siamo arrivati alla fine del nostro racconto. Appena ci sarà una parola ufficiale, saremo qui, pronti a raccontarvela. Fino ad allora, restiamo con la stessa domanda che avete anche voi. Kanyaman e Dimet Özdemir scriveranno un nuovo capitolo insieme o preferiranno voltare pagina? Se questo video vi è piaciuto, iscrivetevi a Turkey News Magazine e condividetelo con chi ama seguire queste storie. Ci vediamo nel prossimo episodio.